Sto registrando, eh? Non ci voglio andare Vai con lui, vai Tira su, tira su i freni Tutto e due Tira su i freni Sei pronta? No Pronti? Partenza, via Vai! Lascia i freni Lasciami Altra volta Gli ha tolto il cappello Panzerotti di casa La peggior stristata del mondo Qui c'è papà Babbo Natale Che prepara la sua slitta Papà non ti fare male Ci servi tutto intero caro Babbo Natale Babbo Natale? Papà c'è il cappello da Babbo Natale Capà dock capà Capà Pie